Allora, mi credono gentilmente che stare un po' più o più distanti, perché ci sono i due anni con la spada e un pizzico un po' più... ha bisogno un po' più di spazio. Molto tagliente, più che attimo. Molto tagliente, più che attenzione, più che attenzione. Molto tagliente, più che attenzione, più che attenzione, più che attenzione, più che attenzione. Grazie. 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 Grazie.